www.feyyaz.tv Conquista la vittoria, conquista la per noi, a lei e alla scala, vinci insieme a noi. Grazie! Poi ci buttano pure tutte e quattro, non entrava la porta a conto. Questo lei che scherza, ha presa la ricorsa alla centrocampo, porco dì. Grazie, grazie. Se la via bene ci mette tutto. Dai amico! Fischiano! Fischiano! No, il presidente che dice... Fischiano! Fischiano! Grazie a tutti! Grazie a tutti!